A te che sei l'unica al mondo, l'unica ragione per arrivare fino in fondo ad ogni mio respiro quando ti guardo dopo un giorno pieno di parole senza che tu mi dica niente, tutto si fa chiaro a te che mi hai trovato all'angolo coi pugni chiusi con le mie spalle contro il muro pronto a difendermi con gli occhi bassi stavo in fila con i disillusi tu mi hai raccolto come un gatto e mi hai portato con te a te io canto una canzone perché non ho altro niente di meglio da offrirti di tutto quello che ho prendi il mio tempo e la magia che con un solo salto ci fa volare dentro all'aria come bollicine a te che sei semplicemente sei sostanza dei giorni miei sostanza dei giorni miei a te che sei il mio grande amore ed il mio amore grande a te che hai preso la mia vita e hai fatto molto di più a te che sei che sei Grazie a tutti. Tanti, quattro, no, due bimbi e due genitori. Aiuto. Pedala, pedala. Non vi fermate, pedalate. Ma che dobbiamo fare? Sono rimasto orfano. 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 Orfano di amico. Ma perché non pensi a pedalare? Non hai paura del fatto? Che qualcuno me la frega. Gil, dici qualcosa tu. È un uomo di poca e malafede. Ti ha fatto cadere? Non è vero, io stavo cadendo. Stavi cadendo addosso a Gil? Da sola? No, no, no. Sì, Nando, però noi stiamo valutando un fatto, che qua i samaritani sono più dei casettani. Sono più dei casettani. Noi mercoledì abbiamo saltato. Eh sì, perché non c'è nessuno. Ti sai che non ha le città di calcetta e fatemi iniziare a bicicletta. No, a cacetta. E sai che bellezza, tutte le brasiliane in bicicletta. No, no, noi stiamo con i brasiliani. Ovviamente questo video non finiscono tutti stessi. No, Gil, allora, consenti. Fai venire quante più brasiliane ci stanno... Ti dico la comunità brasiliana. Mista, una cosa mista, dai. Ma adesso non vado avanti. Ma vengo, se ne va proprio, prendi tu. Mista, una cosa mista, dai. Mista, una cosa mista, dai. Mista, una cosa mista, dai. Amore. che è questo lampeggio? si deve cambiare la memoria o vi sono portato una scheda di memoria? no, stai registrando, stai facendo un filmato no, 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 stai facendo un film a giuro oh oh vediamo vediamo massimo dell'asile è uno di noi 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 eh è uno di noi ok vedere la prima in lì in in Signore, sul marciapiede! Sul marciapiede! Sul marciapiede! Accostatevi! Sul marciapiede! Signore, sul marciapiede! Sul marciapiede! Sul marciapiede! Sul marciapiede! Sul marciapiede! Sul marciapiede! Grazie a tutti. Immortalata con il video. Andiamo, raggiungiamo le bici. Qua quante biciclette troviamo? No, raggiungiamo le bici. A te che mi hai insegnato i sogni e l'arte dell'avventura. A te che credi nel coraggio e anche nella paura. A te che sei la miglior cosa che mi sia successa. A te che cambi tutti i giorni e resti sempre la stessa. A te che sei, semplicemente sei sostanza dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. A te che sei, essenzialmente sei sostanza dei sogni miei, sostanza dei giorni miei. A te che non ti piaci mai e sei una meraviglia. Le forze della natura si concentrano in te. Che sei una roccia, sei una pianta, sei un uragano. Sei l'orizzonte che mi accoglie quando mi allontano. A te che sei l'unica amica che io posso avere. L'unico amore che vorrei se io non ti avessi con me. A te che hai reso la mia vita bella da morire. Che riesci a renderla fatica un immenso piacere. A te che sei il mio grande amore ed il mio amore grande. A te che hai preso la mia vita e ne hai fatto molto di più. A te che hai dato senso al tempo senza misurarlo. A te che sei il mio amore grande ed il mio grande amore. A te che sei, semplicemente sei sostanza dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. E a te che sei, semplicemente sei compagna dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. A te che sei, semplicemente sei compagna dei giorni miei. A te che sei, semplicemente sei compagna dei giorni miei. A te che sei, semplicemente sei compagna dei giorni miei. Grazie.